Ciao a tutti, io sono Martina e questo è il mio canale. Oggi siamo qui per un nuovo video. Eccomi qui, capelli da pazza e basta. Come avete letto dal titolo? O faremo estate su inverno perché in estate si dice sempre che è caldo, che è caldo. E in inverno che è freddo, basta dire così. O fa freddo o fa caldo. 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 fa freddissimo come fa il telefono a stare fuori? si muore dal freddo così che si sta bene venite non si vede niente mi faccio una bella passeggiata non mi vede l'isolazione va beh mi metto in ombra però non la voglio fare a passeggiata perché non voglio stare dentro a soffocare io non mi muovo più dal letto non vado né a fare una passeggiata se non si congela non vado a nessuna parte perché fa freddissimo oddio, mano dentro capelli sopra devono stare così sto più a caldo televisione no, no, non la vedo perché fa freddo fa freddo, troppo c'è il peggio no, perché non ho sentito che è ficcato mi devo mettere un maglioncino, vero? ecco il mio ho autofita mani corti, vestitini scarpe danse sabate e usciamo felpa e pantaloni niente compitino niente compitino niente compitino niente compitino Dimmi dove e quando, dimmi dove e quando Nesta sera non arrivo in ritardo e non ho più nessuna scusa stupida I will run, I will climb, I will soar, I'm undefeated, oh Jumping out of my skin, pull the cord, yeah I believe it All the past is everything we want, don't make us who we are So I'll dream until I make Almente posso mangiare Dieta perché l'estate prossimo mi deve andare il costume Alleluia Oh, wow, this is cool I will run, I will climb Mare Voglio andare il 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 mare Questi capelli, corino, freddo, quanto odio le zanzare, odio le zanzare, mi faccio vedere una foto di una zanzara, proprio qui, mi ha morso, si vede proprio qui, in un verno non ci sono le zanzare, le vespe e le api. Non va vreddo però.